5, 4, 3, 2, 1, vai Sinistra 5, in e destra 5, 20, sinistra 2, 50 Stacco inversione destra, occhio interno 10, sinistra, 90, 20 Destra 2, 30, destra 4 In sinistra 3, sconnesso, subito destra 3, 10 Sinistra 5, lunga, vento, muro, ritardo, chiudi Sinistra, destra 3, destra 3, 20 Sinistra 3, per destra 2, subito sinistra 3 più 50 mossi, sinistra 5, 80 mossi Destra 5, 20, sinistra destra 5, 50 Molta attenzione, sinistra 2, meno meno 70 Inversione destra, scalino Stesso tempo di prima, 100, dosso Sinistra 5, 150, molto attenzione, ritarda molto Tocchio questa, destra 3, chiude, 3, chiude 150 Ritarda, sinistra 2, gira 100 Torna, intorno a destra 80 Sinistra 2, su ponte, occhio scivola 50 Occhio destra 4, col taglio che è sporca 150 Ritarda, destra 4, lunga 20, sinistra 2, gira Moderata la 2, gira che prima l'ha smusato tanto Lineare, metti giù dopo 80 Accendo sinistro, 50 Destra 5, 80 Destra 4, 50 Sinistra 5, 200 Sinistra 6, 80 Destra 4, tieni per occhio Sinistra 2, più 2, più 30 Molta attenzione, ritarda, chiudi Destra 2, lunga Inne Sinistra 3, lunga, chiude Con destra 3, esci Cane, entrata a destra 50 Ritarda molto Destra 2, lunga, sconnessa Tutta questa, eh 50 Sinistra 3, più lunga Inne Stai al centro Destra 4, diventa 3 al palo Chiude video, 90, occhio interno Non leva, eh Ci siamo andati meglio prima Per sinistra 5, 50 Destra 6, 80 Cartello Accendo sinistro, 80 Cartello Ritarda e chiudi Sinistra 4 30 Ritarda e chiudi Destra 3 Destra 3, 100 Cartello blu Sinistra 3, 30 Stop Inversione sinistra 80 Tornante destro Stesso tempo di prima 20 Ritarda sinistra 2, lunga, gira Occhio che scivola tanto dietro E qua, aspettala E aspettala qua Destra 2, più apre 80 Cartello Ancora 50 Sinistri Molta attenzione Destra 2, gira 80 Destra Inattenzione Sinistra 2, gira 100 Stai esterno Sinistra 4, lunga Cartello Entretieni 20 Occhio Cartello Inversione Destra stretta 80 Molta attenzione Questo Tornante Destra 2, più Per tornante sinistro Piuttosto Meno leva Nino Per destra 3, più lunga Benissimo 100 Occhio Sinistra 5 Oh oh L'abbiamo vinta noi E li siamo anche passati davanti Siamo primi assoluti Siamo primi assoluti